Si dice che al mattino si ripensi all'idea della sera e che queste finiscano per sembrarci infinitamente ridicole. Ieri notte sognai di toccare il cielo con un dito e di afferrare le nuvole in pugno per non farlo scappare. Ed anche adesso, nell'ora in cui il giorno sembra più chiaro, sento che tutto sia possibile, anche col cielo sulla mia mano. Anche col cielo sulla mia mano.